Mi manca il deserto. Mi manca il mare. E svegliarmi ogni mattina. Chiedendomi quale meravigliosa avventura ci porterà il nuovo giorno. Quelli sono giorni passati ormai. Può darsi. Oppure no. Non credo nella magia. Ma talvolta nella mia vita... ho visto delle cose... che non riesco a spiegare. E ho capito che non è a cosa credi il punto. Ma con quanta forza ci credi. Gini! Gini! Sono il suo padrino. È un lontano parente. State indietro!